Nell'arco della mia vita, i dieci anelli hanno dato potere alla mia famiglia. Se tu li vorrai un giorno, dovrai dimostrarmi che sei abbastanza forte da indossarli. Sei il prodotto di quelli che sono venuti prima di te. Il retaggio della tua famiglia. Sei tua madre. E che ti piaccia o no, sei anche tuo padre. Avevo detto ai miei che non sarebbero riusciti a ucciderti. E avevo ragione. Sei solo un criminale. Un assassino. Modera le tue parole, ragazzo. Volevo un nuovo nome. Una nuova vita. Ma non potrò mai fuggire dalla sua ombra. Figlio mio, non si scappa dal passato. Volevi questo? Volevi questo? Puoi farcela! Grazie. Un gem. Le ha fuori. White Hook.